Fammi gli auguri di San Valentino quando mi telefoni. Sarebbe molto carino. Perché ci hai messo tanto? Sono appena entrato a casa. Ti manco? Strano a dirsi, ma è così. Hai detto che ti manco. Allora significa che siamo sposati. Chi lo sa. Domani notte, luna di miele sul ghiaccio. È molto solido in questo periodo. Non lo so. Vieni, vieni. Coraggio, avanti, avanti. È meraviglioso. Vero. Non ti allontanare troppo. Stai bene? Cazzo. Povero culo. Dovrai tornare indietro. Vieni. Vieni. E se poi si rompe il ghiaccio? Se si rompe. È questo che ti interessa adesso? Eh? Vieni qui, per favore. Vieni. Scivola, scivola. Scivola, scivola. Ti voglio far vedere una cosa. Che stai facendo? Vieni. Scivola, scivola. Ho sentito un crack. Non c'è nessun crack. Non si romperà il ghiaccio. È solidissimo. Fammi vedere le costellazioni che conosci. Non lo so. Non ne conosco nessuna. Fammi vedere quelle che conosci. Va bene. Va bene. Quella è Osidio. Dove? Lì davanti. Vedi? Quella specie di arco con una croce. Osidio lenfatico. Te lo sei inventato, vero? No. Osidio, ce l'hai davanti? Un bell'arco con una croce. Ma smettila di dire stronzate.